Fratelli, Dio vi benedica, benvenuti alla nostra sesta lezione di ermeneutica biblica. Stiamo intraprendendo un percorso questo anno molto speciale perché stiamo approfondendo ancora di più nello studio della parola di Dio e abbiamo iniziato questo anno proprio con questo tema di ermeneutica che ci aiuta proprio arricchire i nostri strumenti per poter andare a prendere il testo biblico, poter comprenderlo, capire quello che l'autore intendeva dire e cercare di portare ai nostri tempi quello che la Bibbia ci insegna. Allora vi do il benvenuto, vi invito a fare una preghiera in questo momento, preghiamo anche per i fratelli che ascolteranno questa lezione e dopo nella registrazione mettiamo questo tempo davanti alla presenza del Signore. Signor Gesù, Padre Santo, ti ringraziamo, Signore, per l'opportunità che ci dai, Signore, di poter avvicinarci, Signore, alla tua parola. Grazie, Signore, perché da te, Signore, viene la saggezza, da te l'intelligenza. Tu sei colui che dà, Signore, a ognuno di noi intendimento, che toglie il velo che impide che tante volte noi vediamo, Signore, con chiarezza. Mettiamo le nostre vite, Signore, la dei nostri fratelli, Signore, nelle tue mani, affinché che tu ci possa guidare, ci possa insegnare, ci possa, Dio, dare amore per lo studio della tua parola. Che in noi ci sia quel desiderio ogni giorno, Signore, di avvicinarci alla tua parola, di scoprire, Signore, i tesori che già tu ci hai lasciato, che noi possiamo interpretare in una maniera giusta, che possiamo trarre, Signore, quello che tu vuoi dire a noi, Signore, come tu ce lo hai insegnato, il pane nostro di ogni giorno, quel pane spirituale, Signore, daccilo, Signore, permettici di godere, Signore, della tua parola. Sì, nel nome di Gesù ti ringraziamo, Padre Santo. Amen. Bene, fratelli miei, e adesso vi condivido lo schermo perché cercherò, so che alcuni non erano nella lezione scorsa, non so se hanno avuto il tempo di vederla, ma noi stiamo adesso cercando di entrare un po' nella pratica di quello che abbiamo visto. Abbiamo visto un po' di teoria che ci serviva proprio a capire questi argomenti che stiamo entrando a vedere. E in questo momento dedicheremo qualche lezione a parlare del circolo ermeneutico, dove noi che siamo nel 2026 cerchiamo di guardare al passato, al tempo in cui gli scrittori biblici hanno scritto e osservare. Noi abbiamo in questo circolo ermeneutico questi tre passi. Prima andiamo a osservare, a cercare di vedere il testo così come è, senza aggiungere. Dopo, di una buona osservazione, cercheremo la interpretazione che è capire cosa intendeva l'autore biblico e per ultimo, per chiudere questo circolo ermeneutico, andremo all'applicazione che è come posso io applicare quel principio biblico che ho visto, quella parola di Dio, a me oggi, alla mia vita, alla mia comunità, alla mia chiesa, al mondo di oggi. Allora, abbiamo cercato di vedere alcuni versetti, oggi cercheremo di vedere gli altri. Ma così come settimana scorsa vi ho fatto un esempio, quello della banconota, cercavo sempre qualcosa di pratico che noi riusciamo a fare nel giorno a giorno e io mi ricordo che da ragazzini avevamo questi giochi di trovare le differenze tra le due immagini. Perché non cerchiamo di farlo qualche momento? Perché questi erano dei giochi che ci aiutavano a essere più dettagliati nell'osservazione. Allora, siete liberi di guardare un attimo le due immagini e mi cominciate a dire delle differenze, d'accordo? Sì, sì, io Manca un amo libro, questo. manca un libro con giallo sotto, E nell'altra parte. qua? Sì, i libri sono di colori Oh, diversi, che c'è il rosso, là c'è il viola, La poi pianta, la pianta, la pianta, sì, ecco, ci quale? sono le matite,
Sì, ci sono le matite che sono 5, là sono 4, poi c'è il sorriso del gatto che è al contrario. Poi c'è un libro che è rosso dall'altra parte e l'altro che è viola. Sì, Sì. Il cestino della spazzatura sono diversi. qua è quadrato e qua è circolare. Sì. E Altro? Sul poi quadro vediamo. c'è una nuvola e sull'altro ci sono Ecco, due. ecco, Ecco. bellissimo. Guardate la gomma che, Sì. che è invertita. Ah Sì. Poi sì, c'è la anche il nuvola. filo della TV, là c'è il filo che là non C'è c'è. anche il gatto che è triste da una parte e dall'altra è contento. Sì, sì. Allora, vedete che il nostro mondo quotidiano, anche oggi, noi applichiamo l'ermeneutica senza accorgerci, perché noi usavamo questo da bambini. Noi cercavamo di Sì. fare una buona osservazione e noi cosa stiamo cercando oggi? E mi piace molto come ho trovato questa immagine. Noi stiamo cercando di andare al passato, camminare sulle vie che hanno camminato gli antichi, cercare di metterci nei loro panni affinché poter capire cosa intendevano dire, perché lo dicevano, perché lo hanno scritto. E quello lo stiamo riportando oggi, come vi ho detto, nella lezione scorsa. Questo circolo ermeneutico non è che io ci faccia un solo giro e già abbia tratto tutte le conclusioni, ma ogni volta che vado nel passato, ogni volta che vado nella scrittura, sempre sorgeranno nuove domande, sorgeranno nuove tematiche, sorgeranno nuove cose che posso apprendere dalla scrittura. Basta cominciare a allenarci più nella osservazione, perché dalle tre parti è quella che richiede più tempo e che se noi siamo sinceri oggi nel nostro modo di accostarci alla Bibbia è a quella che diamo meno tempo, perché quando noi oggi andiamo a leggere la Bibbia stiamo saltando subito all'applicazione per la mia vita, stiamo saltando subito all'interpretazione. Io che cosa devo fare? Attraverso la Bibbia guardare il passato. La ermeneutica abbiamo detto che è come questo ponte e noi oggi stiamo usando proprio questo ponte. La parola di Dio ci permette aprire quella porta nel passato e riuscire a capire quello che Dio aveva per lei. Vi ho detto anche che noi avevamo due maniere di osservare, e avevamo una maniera microscopica in cui noi guardavamo un versetto, che è quello che stavamo allenandoci la settimana scorsa e dopo andremo a farlo, ma vi ho detto che c'è anche quella visione macroscopica, o avevo usato il termine telescopica, in cui noi guardiamo l'intero, possiamo dire in questo caso l'intero libro della Genesi. Perché? Perché quella osservazione non si può limitare soltanto a dei versetti isolati, ma tante volte il poter capire l'intero libro riesci a darmi una comprensione più accurata di quello che l'autore biblico intendeva. Allora, siccome ho visto questo libro come un libro che è uno che quasi tutti conosciamo un po', la sua struttura, ho cercato di prendere dal video di Project Biblia, che è quello che vi ho condiviso, dove spiega tutto passo a passo. Ho cercato di prendere questa schermata finale perché voglio fare con voi, prima di entrare nei versi, concentrarci su tre esempi pratici in cui possiamo vedere. Questi sono esempi che voi dopo potete fare con gli altri libri della Bibbia, in cui potete riuscire a capire che hanno una struttura, che l'autore aveva uno scopo per cui lo aveva scritto e che gli dava delle divisioni naturali. Allora, guardate, Genesi è il termine in greco che le hanno dato i traduttori. In ebraico questo libro si chiama Bereshit.
perché i primi cinque libri della Bibbia, il nome che portano nel suo originale nell'ebraico sono le prime parole con cui comincia il libro. Per esempio, noi ci ricordiamo Genesi 1:1 che dice nel principio Dio creò il cielo e la terra. Allora, quel termine nel principio è Bereshit. Bereshit significa proprio quello, nel principio. Invece Genesi cosa significa? Genesi letteralmente significa il libro delle origini. Se io avessi questo termine Genesi scritto nella mia lingua oggi, se a me invece di dirmi Genesi mi dicono guardate, il primo libro della Bibbia è il libro delle origini, già da lì potrei partire con con una bella guida di capire di cosa mi sta parlando il Genesi. Allora, quando io vedo il Genesi, vedo la sua struttura, vedo che mi parla delle origini, il libro dei primi cosa? Delle prime cose che sono sorte. Allora noi vediamo nel Genesi capitolo 1, 1 che c'è il principio dell'universo, c'è il principio della materia, c'è l'inizio. Dice nel principio Dio creò il cielo e la terra e lì c'è l'inizio del tempo, dello spazio, della materia, ma allo stesso tempo mi dice c'è il principio della luce e dell'ordine. E nell'inizio Dio disse di separare la luce dalle tenebre. Allora comincia una distinzione tra tenebre e luce. Genesi mi dà anche il principio della vita umana. Nel capitolo 1 del verso 26 e 27 e anche nel capitolo 2 nel verso 7 mi dice come Dio ha creato all'uomo alla sua immagine, a immagine di Dio le ha creato. Genesi mi dà anche il principio di istituzioni sociali. Genesi 2:15 dice, e Dio pone l'uomo nel giardino per coltivarlo e custodirlo. Allora, l'inizio del lavoro e il lavoro è presentato come una vocazione prima della caduta. Genesi 2:24 mi dice, per questo l'uomo lascerà il suo padre e sua madre, si unirà a sua moglie e i due saranno una sola carne. Allora Genesi mi dà l'inizio o il principio del matrimonio e della famiglia. Genesi capitolo 2, verso 2 e 3 dice come Dio ha santificato il settimo giorno in cui si riposò. Allora mi dà l'inizio del Shabbat o del riposo, del sabato praticamente. Genesi capitolo 3, verso 6 e 7 mi dà l'inizio della disobbedienza, mi dice come è iniziato nell'uomo il peccato, come è passato dalla vergogna alla rottura della relazione con Dio. Ma allo stesso tempo, Genesi capitolo 3, verso 15, mi dà il primo annuncio di una discendenza che schiaccerà la testa del serpente. È l'inizio del piano di redenzione. Genesi 4:8 mi dà il primo omicidio che è stato Caino contro Abele e lì iniziò la violenza tra i fratelli e del peccato anche sociale. Ma non solo questo, Genesi, il capitolo 4, il verso 17 al 22, mi parla delle prime città, delle prime arti manuali. Mi parla di che la prima città è chiamata Enoch, mi parla dell'inizio della musica. Yuval è stato quello che ha iniziato a creare strumenti per la musica e mi parla di che Tubal Cain ha cominciato a lavorare i metalli, mi parla dell'inizio della metallurgia. E Genesi capitolo 11, verso 1 al 9, mi parla dell'inizio delle nazioni, delle lingue, mi parla della Torre di Babele, di come iniziò la diversità linguistica e la dispersione dei popoli. E guardate che qua fino adesso abbiamo coperto questa prima parte,
dal capitolo 1 fino al capitolo 11, ma Genesi ha 50 capitoli in totale e dopo del capitolo 12 in avanti parlerà di un patto, di una promessa con un popolo che lui si elige e che lui sceglie e attraverso di Abramo dice in te saranno benedette tutte le famiglie della terra. Quando io vedo che l'autore del libro dei principi mi sta parlando proprio dei principi di ogni cosa, ma si sta fermando soltanto nei primi 11 capitoli a parlarmi del generale e mi sta parlando per più di 30 capitoli della famiglia, la mia domanda qual è? Qual è la intenzione dell'autore? Spiegarmi da dove vengono tutte le cose o cercare di far capire da dove viene il popolo di Israele? Allora, è lì dove io riesco, con questo quadro generale, a capire un po' qual era la intenzione dell'autore nel momento di scrivere questo libro. Io so che nel libro della Genesi non troverò allora tutte le risposte a tutte le cose che sono state create. Io tipo qua non vedo dove mi parla dei dinosauri, dove mi parla dell'esistenza di alcune galassie, ma si sta dedicando bensì dal capitolo 12 al 50 a dettagliare la vita di una famiglia attraverso Abramo, attraverso Isacco, attraverso Giacobbe e i suoi figli, e lì dedica il tempo o la narrazione più ampia, il che vuol dire che io devo stare attento. Sì, mi sta parlando degli inizi, ma il suo scopo è che io presti attenzione proprio a quello a cui lui sta dedicando più tempo. Allora mi piaceva poter farvi vedere attraverso questo esempio come noi attraverso il quadro generale di un libro possiamo capire quale scopo aveva l'autore nel momento in cui lo ha scritto. Perché? Perché tante volte noi ci stiamo fermando nei, nei versetti, perché i versetti sono quelli che tante volte noi leggiamo e tutto, ma poche volte ci stiamo fermando a vedere il quadro generale di tutto un libro. E quando abbiamo il quadro generale, riusciremo a dare una migliore interpretazione a quello che intendeva l'autore. Ma serve l'osservazione. Vi chiedo, avete mai visto come ci siano, per esempio, nel caso del Nuovo Testamento, dei racconti? Noi andiamo ai Vangeli, che il Vangelo è come quattro punti di vista della biografia di un unico personaggio che è Cristo, perché non dice che è il Vangelo di Matteo, ma il Vangelo di Gesù Cristo secondo Matteo, il Vangelo di Gesù Cristo secondo Luca, secondo Marco, secondo Giovanni. Voi mentre leggete ve ne siete accorti che i Vangeli di Matteo, di Marco e di Luca tante volte ripetono gli stessi eventi, ripetono dei miracoli, ma mentre in un Vangelo mi dice che il Signore ha liberato a un indemoniato in Gadara, l'altro Vangelo mi dice che ci sono stati due, mentre in un Vangelo mi dice che ha guarito a un cieco chiamato Bartimeo, nell'altro mi dice che sono stati due. Questo perché se io vado a cercare di capire con quale intenzione l'autore di ogni Vangelo ha scritto, allora riuscirò a capire perché prenda determinati argomenti e perché in alcuni vada più in dettaglio. Per cercare di fare un esempio di questo, ho voluto prendere il Vangelo di Matteo.
voi avete sentito alcune volte in alcuni insegnamenti che ogni Vangelo ci mostra un aspetto della vita di Gesù, che Matteo ci lo presenta come un re, Marco ci lo presenta come un servo, e Luca ci lo presenta come l'uomo di Dio e Giovanni ce lo presenta come Dio manifestato in carne. Ma come sono arrivati a queste conclusioni? Cerchiamo di vedere un po' quello che vide o quello che noi possiamo in un primo sguardo capire di Matteo, di perché ce lo presenta come il re, perché Matteo sta scrivendo questo Vangelo, a chi lo sta scrivendo. E allora, per fare questo primo confronto, io voglio che noi possiamo vedere il racconto dello stesso avvenimento fatto i due Vangeli diversi. In questo caso, Matteo capitolo 15, verso 1 al 3 e Marco, scusate, capitolo 7, verso 1 al 5. Guardate cosa dice Matteo. Matteo dice, allora vennero a Gesù da Gerusalemme dei farisei e degli scribi e gli dissero, perché i tuoi discepoli trasgrediscono la tradizione degli antichi, poiché non si lavavano le mani quando prendono il cibo? Ma egli rispose loro, e voi perché trasgredite il comandamento di Dio a motivo della vostra tradizione? Per molti conosciamo questo brano in cui i farisei stanno facendo questo richiamo al Signore e siccome in alcuni momenti lo abbiamo studiato, riusciamo a capire, ma a questo primo sguardo, guardate la differenza che c'è tra questo che abbiamo appena letto in Matteo e quello che andremo a vedere in Marco. Marco capitolo 7, verso 1 dice, allora si radunarono vicino a lui i farisei e alcuni scribi venuti da Gerusalemme. E si videro che alcuni dei suoi discepoli prendevano il cibo con mani impure, cioè non lavate. Guardate che si apre una parentesi nel verso numero 3, poiché i farisei, tutti i giudei, non mangiano se non si sono lavati le mani con grande cura, seguendo la tradizione degli antichi, e quando tornano dalla piazza non mangiano senza essersi lavati. Vi sono molte altre cose che osservano per tradizione, abluzione dei calici, di boccali e di vasi di bronzo e di letti. Verso 5. I farisei e gli scribi le domandarono perché i tuoi discepoli non seguono la tradizione degli antichi, ma prendono il cibo con mani impure? Noi che cosa possiamo trarre da questi due visti, questi due sguardi che sta dando ogni evangelista? Noi stiamo Io vedo. qui. Sì, io vedo che allora, la storia è uguale, Sì. però di Matteo vedo che là gli rispose Gesù, mentre nel capitolo di Marco là non gli risponde. Cioè Io, vedo questa differenza. io di momento, ok, io di momento avevo preso solo una parte, ma se noi guardiamo il testo completo, anche in quello di Marco risponde. Io Ok, una delle differenze che trovo molto evidente è quella che vi dicevo qua, dal verso 3 fino al 5. Marco dedica questa parentesi per cercare di spiegare perché i farisei non mangiano se non si lavano le mani. Perché lo sì, fa? Perché Marco sta scrivendo a persone di una cultura che non capiscono che cosa facevano i farisei o perché questo rituale. Matteo, dall'altro canto, mentre riporta questo argomento di questa tradizione del lavarsi le mani, non va a fare un dettaglio specifico perché lui sa che i loro destinatari sono ben consapevoli di quello che si sta riferendo l'Evangelista. E vi faccio un esempio, adesso tolgo un Perché attimo non la... si sta riferendo più o sì, meno sì. Mi a vedete? dei lavarsi le mani. Cioè, Guardate che noi, tipo qua in Italia, noi qua in Italia
una delle cose che nell'estero dicono degli italiani è che parliamo molto con le mani. Sì? Se, Gesticoliamo. se qua in Italia qualcuno fa così, o se qualcuno fa così, o se qualcuno fa così, non serve dare una spiegazione a- agli italiani di che cosa significa questo, perché normalmente nella nostra cultura riusciamo a capire questi segni. Ma che cosa accadrebbe se io vado a parlare con qualcuno di fuori? Devo dire, ah, io quando faccio così è per indicare che il cibo era molto buono. Se io faccio così è che intanto per ogni segno c'è un significato, ma vado a spiegarlo a quello che non sa. Che cosa sta facendo qua Marco? Marco sta parlando. Sta specificando in una maniera più dettagliata il significato del perché i farisei si lavano le mani. Esatto, ma lo sta facendo proprio perché i suoi destinatari, a coloro che lui sta scrivendo, sicuramente non conoscevano queste leggi. Esatto. Quella parentesi per spiegarli. Allora, da qui io prendo solo questo verso, ma nel caso di Matteo, lui spesso andrà a parlare degli argomenti che per gli ebrei erano molto chiari senza andare a spiegare nel dettaglio. Lui parlerà molto delle profezie che si adempiono, lui parlerà molto di Mosè, aveva profetizzato quel profeta che si doveva innalzare e parla di Gesù come quel nuovo Mosè. Matteo va a parlare di che Gesù è quel Messia della discendenza di Davide. Fate attenzione su una cosa. Dei quattro Vangeli, soltanto due portano le genealogie. Soltanto due dei Vangeli portano la genealogia, che sarebbe la parte in cui vengono elencate le famiglie, e soltanto Matteo e Luca lo fanno. Infatti, Matteo capitolo 1, come parte? Parte dicendo genealogia di Gesù Cristo, figlio di Davide, figlio di Abramo, che vuol dire che già in partenza i lettori di Matteo, i destinatari della sua lettera, dovevano conoscere sia Davide sia Abramo, e usa questi due nomi per far riferimento di che Gesù viene da loro. Matteo ha una intenzione chiara già nella partenza del suo Vangelo. Lui vuole dimostrare ai suoi lettori che Gesù ha una discendenza. Se noi compariamo, per esempio, la genealogia che compare nel libro di Luca e con quella che compare nel libro di Matteo, noi vediamo che Matteo va a elencare quasi a tutti i re che noi troviamo nelle croniche del libro, de croniche, il libro dei re. Dice de che Davide generò Salomone, Salomone generò Roboamo, Roboamo Abia a Asa, Asa a Giosafà e così via, perché se noi andiamo a leggere il libro delle cronache o il libro dei re, prima e seconda dei re, troveremo l'elenco di tutti questi che sono re di Giuda, il che vuol dire che Matteo già in partenza sta facendo un fuoco su Gesù, che lui appartiene di questa stirpe reale. Allora non è a caso che lui sta inserendo questa parte della genealogia. In più, se noi andiamo al verso 22, guardate cosa dice. Tutto ciò avviene affinché si adempiesse quello che era stato scritto dal Signore per mezzo del profeta. Dice quale profeta? No, perché si intende di che coloro che stanno leggendo
conoscono quali sono le profezie. Allora si intende che nel Vangelo di Matteo i destinatari erano il popolo ebraico che conoscevano i profeti, che conoscevano le scritture, che conoscevano questo. E in questo caso, quale profezia è? La Vergine sarà incinta e partorirà un figlio al quale sarà posto il nome Emanuele, che tradotto vuol dire Dio è con noi. Se noi andiamo avanti, Matteo capitolo, vi faccio solo due perché se no ne ho diversi perché Matteo ne elenca molti. Matteo capitolo 2 verso 15, guardate cosa dice qua. Non mi è saltato il capitolo, scusatemi. Matteo capitolo 2, guardate, dice, egli dunque si alzò e prese di notte il bambino e sua madre si ritirò in Egitto e là rimase fino alla morte di Erode affinché si adempiesse quello che fu detto dal Signore per mezzo del profeta. Fuori da Egitto chiamai mio figlio. E così avevo preparato perlomeno 7-8 versi in cui Matteo ripete spesso, ecco, che si adempie quello che è stato detto dai profeti. O Gesù ha fatto questo perché si adempisse quello che era stato dai profeti. Allora, Matteo sta nel suo scritto, nella sua intenzione, ci sta facendo vedere che i destinatari del suo Vangelo sanno a quale profeti lui sta facendo riferimento, come ve lo facevo vedere nelle immagini, se dopo potete andare a vedere il Vangelo di Matteo nel quadro generale. E Matteo distribuisce i cinque dei discorsi di Gesù quasi come Mosè sta parlando lì dal monte Sinai, sta portando la legge, anche Gesù dal monte delle Beatitudini sta portando questa legge a fare questo confronto tra Antico Testamento e Nuovo Testamento. E da questo io riesco a vedere come il Vangelo di Matteo ha un pubblico specifico. Soltanto in Matteo noi troviamo come Gesù dice ai discepoli: non andate in caccia dei Samaritani, non andate dai gentili, ma andate alle pecore perdute della casa di Israele, come a dire, guardate che loro erano i primi a cui il Messia doveva venire. Quando la donna sirofenicia le dice, Signore, guarisce mia figlia, lui le dice, non è bene dare il pane dei figli ai cani. E allora ci sta facendo questo fuoco che io quando leggo il contesto generale del Vangelo, in questo caso in quello di Matteo, riesco a capire il perché Matteo tante volte non mi dà spiegazione a cosa significassero quelle feste, mi dà molti riferimenti a cose che avevano detto nell'Antico Testamento e c'è questo enfasi verso la casa di Israele, alle pecore smarrite della casa di Israele. È bellissimo. Volevo approfondire, ma vedo che il tempo sta andando avanti. Allora cerchiamo di fare pratica e alla fine, se abbiamo del tempo, cercherò di darvi il terzo esempio che avevo preparato, che era una vista dal contesto storico-culturale, d'accordo? Allora, vi invito, se avete preso i vostri appunti nei versi che stavamo studiando, che stavamo osservando, eh, noi eravamo rimasti, arrivati fino a Filippesi, il capitolo 2, e continuavamo con Luca, il capitolo 18. Dedichiamo questi minuti a cercare di fare quell'esercizio di osservazione. Vi ricordate che vi dicevo che nell'osservazione era buono guardare i verbi, guardare i personaggi, le classiche domande. Chi lo ha scritto? A chi lo ha scritto? Perché lo ha scritto? Dove lo ha scritto? Come? Queste domande le dovevamo fare al testo. E allora, se potete
aprire i vostri microfoni e così cerchiamo un po' di andare avanti con questo esercizio di osservazione. In questo caso siamo in una parabola, vedete? Sì, Il che vuol dire che questo genere letterario mi deve portare da un racconto, io trarre un insegnamento. La parabola ha ok, questo scopo, come per i bambini quando le raccontiamo le favole, che alla fine hanno un insegnamento pratico, così le parabole. Allora, con questo genere io so che è un qualcosa che forse non è accaduto nella realtà, ma lo scopo nel momento in cui io mi avvicino a leggere una parabola è riuscire a capire l'insegnamento da portare alla mia vita. Ok, vi ok. ascolto. Non siate timidi che l'ultima volta abbiamo... Disse ancora questa parabola per certuni che erano persuasi di essere giusti e disprezzavano gli altri. Vai avanti. Due uomini salirono al tempio per pregare. Uno era fariseo e l'altro pubblicano. Il fariseo, stando in piedi, pregava così dentro di sé: "O Dio, ti ringrazio che io non sono come gli altri uomini, ladri, ingiusti, adulteri, neppure come questo pubblicano. Io digiuno 2 volte la settimana, pago la decima su tutto quello che possiedo." Ma il pubblicano se ne stava a distanza e non osava neppure alzare gli occhi al cielo, ma batteva il petto dicendo: "O Dio, abbi pietà di me, peccatore." Io vi dico che questo tornò a casa sua giustificato, piuttosto che quello, perché chiunque si innalza sarà abbassato, ma chi si abbassa sarà innalzato. Ok, proprio noi vediamo che siccome abbiamo detto che questo genere letterario è una parabola, in questo caso ci riporta quello che è l'insegnamento della parabola alla fine in questi due versi. Qual era lo scopo attraverso l'esempio di questa parabola? Far capire che chi si innalza sarà abbassato, ma chi si abbassa sarà innalzato. Andiamo a vedere personaggi. I personaggi erano sì, Pubblicano, fari- Il pubblicano e il fariseo, fariseo. Sì, esatto. C'è un qualcosa di specifico. Vi ricordate i verbi che se erano importanti? In questo caso un Sì, verbo è quello disse. che loro fanno. Guardate questo. Questo di pregare è proprio il centro di quello che si sta svolgendo. Altri osservazioni di quelli che avete scritto? Sì, allora, sì, il pubblicano. Le idee parlano di differenza tra l'uno e dell'altro. Ok, qua è bello, vi ricordate che nella osservazione vi ho detto che tante volte ci sono contrasti che io devo trovare. Sì, Uno sta giustificandosi se stesso. Guardate, dentro di sé. Lui sta parlando, pregava così che, dentro di sé. che io L'altro non sì, stava sono, facendo. L'altro si stava facendo come vedere, stava Esatto. giustificandosi anche lui e parlando per l'altro che lui faceva e invece l'altro che no. io non sono, Sì, guardate che lui, il primo che sta pregando, usa spesso questo pronome. io, mhm, Io, io, sì, lo troviamo. io, mhm, Sì. Io digiuno, io Io pago. sono io pago, invece l'altro no, sì. L'altro nemmeno, guardate cosa stava facendo. Lui Solo pregava. stava a distanza, neppure non lui, si faceva vedere. esatto, guardate, lui nemmeno voleva alzare gli occhi. Sì. E noi stiamo Sì. soltanto cercando di dare e prendere tutti questi segni. Altri che vediamo? Sì, l'altro sì.
si faceva vedere praticamente come una preghiera fatta con il, proprio come se lui chiedesse proprio a Dio, abbi pietà per me, ecco. Si metteva, cioè si... Come che erano persuasi di essere. Persuasi di essere giusti. Benissimo, Sì, perché quello mi sta mettendo la intenzione Mhm, sì, per chi. Per chi sta facendo questa parabola? Dice per certuni per- che erano persuasi di essere giusti. Allora noi adesso stiamo capendo a chi lo sta rivolgendo Gesù questa parabola. Altre cose? sì. È il luogo che dicevamo che, cioè il luogo è il tempio, giusto? Esatto, perché loro erano molto abituati ad andare a pregare al tempio. Sicuramente spesso trovavano questi due tipi di persone, vero? sì. Sì, quindi c'è Teo uno anche. che cercava di mettersi, di mettersi sul piedistallo che doveva fare vedere che pregava, Hai- e l'altro invece con silenzio, con rispetto, sì, pregava a modo suo. Cioè, e quindi il Signore poi gli disse, infatti, e io vi dico che questo tornò a casa sua giustificato piuttosto che quello per chiunque si innalza sarà abbassato, ma qua, chi si abbassa sarà innalzato. Che e bello. Che guardate, anche quello che si sta innalzando, lui sì, stesso si sta come proclamando come che è giusto, che è puro, che è Esatto. corretto, lui stesso. guardate Eh, che quello che vi ho detto tante volte, il cercare di capire le parole, siccome questa prima parte io sto guardando i verbi, le parole, gli articoli, già qua mi sta dando una bella pista, un bella de capire. Mentre uno Sì, stava in piedi, l'altro stava alla distanza e non osava neppure alzare gli occhi. Una, lui poteva semplicemente dire, c'erano due persone che pregavano, ma perché mi sta dicendo di che uno sta in piedi e E l'altro l'altro sì, l'altro a distanza. no, che si batte il petto, mentre Esatto. uno si sta e facendo invece vedere come Dio, l'altro nemmeno riesce a alzare gli occhi. E l'unica sì, preghiera che sta facendo, uno sta, alcune traduzioni dicono pregava con sé, lui nemmeno sta pregando con Dio. sì, L'altro sì, perché lui Stava praticamente parlando a lui se stesso. esatto, lui stava parlando e si mostrava, quindi si mostrava perfetto. Lui non era un sì, peccatore, lui non era lui stesso si è un giustificato, ladro, lui era giusto e lui era quindi puro. Mm. esatto, esatto. la- Invece l'altro accettava il suo peccato, quindi lui sapeva che era un peccatore e chiedeva al Signore di avere pietà di lui. esatto, allora vedete come semplicemente guardando alcune delle parole si riesce a approfondire e non andare in una interpretazione sbagliata. Qua lo scrittore mi sta indicando i verbi principali che si ripetono, a cui io devo stare attento, che così riesco a capire il vero senso di questo. In questo caso, siccome so che il genere letterario è una parabola, è bello capire dove c'è l'insegnamento di questo argomento. Ok? Andiamo al Mm. seguente. Prima Corinzi, capitolo 13, verso 4 al 7. Chi lo vuole leggere? L'amore è paziente e benevolo. L'amore non invidia, l'amore non si vanta, non si gonfia, non si comporta in modo sconveniente, non cerca il proprio interesse, si inasprisce, non addebita il male, non gode dell'ingiustizia, ma goisce con la verità. Soffre ogni cosa, crede ogni cosa, spera ogni cosa, sopporta ogni cosa. Ok. Qua vi ricordate che vi ho detto che le parole ripetute a volte mi portano al centro della intenzione dello scrittore? Sì, Vedete che l'amore amore. è quello Sì, che sì, sì. ripete,
Allora, l'argomento di cui si vuole parlare in questo Del brano lavoro. è l'amore. Io che cosa Vero. devo cercare di capire? I verbi, i verbi qua, ci sono 15 verbi che fanno con l'amore un qualcosa. L'amore che cosa fa? L'amore No envidia, Paziente. fa no se vanta, no se gonfia, no si comporta in modo sconveniente, in modo non sconveniente. cerca il proprio Paziente interesse, non benevolo. inasperisce, non addebita il male, non gode ingiustizia, luego Esatto. dice la verità. Allora, l'amore in questo caso, questo viene chiamato l'inno all'amore o il poema all'amore. E l'amore è rappresentato come un soggetto, non è semplicemente un verbo. E l'amore in questo caso, lui è È il paziente. protagonista, è il protagonista. Mi sta dando caratteristiche dell'amore. E guardate che per ben 8 volte parlerà di non. Vedete come Ujú. compaiono questi non? Se compaiono, c'è un qualcosa di importante in questo no, perché si sta ripetendo per ben 8 volte. E io posso, con questa osservazione di questi non, dire che l'amore è definito spesso da ciò che evita fare. Vedete che bello? Non è solo quello che io faccio, ma quello che io non faccio, quello che io evito di fare, che mi permette mostrare tante volte l'amore. Non inasprirmi, non pagare col male, non godere della ingiustizia. Che altra cosa possiamo dire di questo versetto? Che qua è il protagonista, che è la parola dell'amore, che copre ogni cosa, sia nel bene, sia anche nel male. Ecco, An- Anche se dice che l'amore è benevole, è paziente, diciamolo, boh, la parola non si contraddice mai, però possiamo dire anche che se è paziente e se nella impazienza l'amore lo copre tutto. sì. Perciò è la grande, sai, grande questa parola che abarca tutto. Guardate che lì sta proprio ripetendo altra parola cui io devo capire. Perché la sta ripetendo? Soffre ogni cosa, crede ogni cosa, spera ogni cosa, sopporta ogni cosa. Io Ricordiamoci, vedo, fratello Diego, vedo tante negazioni, quindi il esatto, non è una negazione, sì, quindi non, ma poi dice ma, là, ecco, parlavamo ma di questi gioisce. ma che ci servono del contrasto, di queste negazioni a queste affermazioni, vero? Ujú. Esatto. Eh, Quindi poi dice ma gioisce, ma soffre, ma Esatto. crede in ogni cosa. Esatto, allora è bello vedere questo contrasto. Che cosa non è l'amore ma Forse, che cosa è l'amore? Anche dice lì esatto. che non verrà mai meno, Es- l'amore non verrà, perciò è una negazione, però poi afferma che dice mai, non verrà mai meno. allora, vedete come tante volte già nello stesso testo basta fermarci per osservare con dettaglio e ne cominciamo a trovare. Vista l'ora, andiamo con l'ultimo di momento perché ci mancano altre, ok? Sorella Marta, puoi leggere questo? Vale? Ah, aspetta gli occhiali. Ok. Ah. Oh, sì, aspetta, ora aspetta, fratello, Dio mio. Ora prima, oh Signore, ora prima della festa di Pasqua Gesù, sapendo che era venuta per lui l'ora di passare da questo mondo da questo mondo al Padre, avendo amato suo che era nel mondo, li amò sino alla fine. Durante la cena, quando il diavolo aveva già messo in cuore
Oh Gesù, scusate, ma questo è Io grande. poi te- Puoi ingrandirlo, sorella Marta. Con le dita puoi ingrandirlo. Ecco, sì, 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 bravo. Ora prima, ora, prima della festa di Pasqua, Gesù, sapendo che era venuta per lui l'ora di passare da questo mondo al Padre, avendo amato i suoi che erano nel mondo, li amò sino alla fine. Durante la cena, quando il diavolo aveva già messo in cuore a Giuda Iscariote, figlio di Simone, di tradirlo. Gesù, sapendo che il Padre gli aveva dato tutto nelle mani e che era venuto da Dio, a Dio se ne tornava. Si alzò da tavola, depose le sue vesti e preso a un asciugatoio se lo Cinse. Cinque. cinse. Poi mise dell'acqua in una bacinella e cominciò a lavare i piedi ai discepoli e asciugarli con l'asciugatoio del quale era cinto. Ok. Vi ricordate di che vi ho detto di identificare quando, in questo caso qua, Una festa. Prima la festa di La Pasqua. Pasqua. che era una festa di quelle che fanno parte delle feste Mhm. degli ebrei. Personaggi, Gesù e gli apostoli. troviamo a Gesù, troviamo gli Gli ap- apostoli, ma ci sono sì. altri. Sì, Iscariote. Simone, Poi c'è, Gesù, sì, sì, Gesù, Simone, Esatto. Giuda. Iscariota, Simone. Simone, in questo caso, Iscariote. messo Giuda Iscariota, ma guardate che dice qua anche il diavolo. diavolo, sì. Sì, il Ricordatevi diavolo, una sì. cosa in questo primo esercizio di osservazione. Io devo cercare di osservare nel dettaglio. Sto cercando come quando stavamo giocando alle immagini che cosa c'è e che Sì, non sì. c'è. Non andiamo subito o solo a quello che noi sappiamo di che c'è Gesù e ci sono gli apostoli, ma io vedo qua il Il diavolo, Padre, prendo per vedere se mi serve Sì. un po' nella il, interpretazione pa- il Padre, del padre, esatto. Sì. c'è E Gesù di nuovo, Gesù. dire quali personaggi. Un'altra cosa che io sto guardando, le azioni. Che cosa sta facendo Gesù? Guardate che l'Evangelista dice, lui si sta alzando, Alzò Amen. sta la Si alza tavola, la deposò le tavola. sue vesti. e sta prendendo Una il batoio che se lo cinse. Mhm. Mhm. Mi sta dando dei segnali di quello. Dettagli. Semplicemente poteva dire, Gesù ha lavato i piedi dei suoi discepoli, ma lui perché sta dicendo questo? Io devo prenderlo, sto facendo questo esercizio di osservazione, lo sto prendendo, lo tengo da parte, dopo vedo se mi serve o non mi serve, perché se io vado a guardare il contesto storico, vi ricordate di che prima stavamo parlando di lavare delle mani, che faceva parte di un rituale? Io devo Sì. capire che c'era una cultura in cui non c'era l'acqua potabile, che Non quando si sente, fratello Diego? ora Dove sei andato? Ah, sì, adesso sì. Ora sì. vi ricordate che vi dicevo che c'è una parte storica e culturale? Io devo capire Sì. che c'era questo lavaggio dei piedi che era Sì. in un luogo dove non c'era l'acqua potabile, quando arrivava un invitato se li lavava i piedi. Vi ricordate Mhm. che Gesù gli ha Mhm. detto a Simone Lebroso, sono entrato a tua casa, non mi hai dato bacio, invece questa donna non ha smesso di bagnarmi i piedi con le sue lacrime. Era nella cultura, io devo cercare di capire perché. E chi lo faceva in questo caso? In questo caso non lo faceva la persona più importante, ma quella nella condizione più bassa. E di Sì. solito i bambini o gli schiavi erano coloro che lavavano i piedi. E allora quando Sì. qua sta dicendo che il Signore è colui che si sta alzando da tavola e sta Mhm. togliendo le sue vesti e sta prendendo l'asciugatoio e lui sta prendendo la bacinella, li comincia a lavare i piedi ai discepoli, non sono i discepoli che li lavano i piedi al Signore, che era la cosa normale, ma l'incontrario. E allora Mm. Sì. sono delle cose che io faccio come un buon detective
di cercare di I andare. dettagli. Ricordatevi che siamo solo nella parte dell'osservazione e come abbiamo visto fino adesso, stiamo cercando di vedere diverse cose che possiamo osservare nei versi affinché poter passare dopo alla parte della interpretazione e dopo l'applicazione. Ok? Io vedo che il tempo è passato. Quando si parlano di cose che ci piacciono, mi vuole il tempo, avevo molti altri argomenti, ma No, anche noi. come vi ho Stiamo appena iniziando. esatto, come vi ho detto, io dico che non abbiamo fretta. L'idea è poter mettere in pratica, allenarci. Amén, Quella pratica amén. sarà ogni volta perché questi sono semplici esempi in cui dopo, quando andremo nel nostro studio personale della parola di Dio, ci ricorderemo, posso chiedere al testo. Amén. Cosa è? Chi lo sta dicendo? Quali sono i personaggi? Questo è il proposito di questi insegnamenti, di queste lezioni, non tanto di arricchirci in questo momento di informazione, no, di farla pratica nella nostra vita, nel nostro studio della parola del Signore personale, affinché che riusciamo a trarre dalla parola quello che veramente dice la parola. Ricordiamoci che abbiamo imparato quelle parole. Eisegesi è quando io metto nella parola del mio. La esegesi è invece quando io tiro fuori dalla parola quello che la parola sta dicendo per me. A me? Esatto, sì. Allora, fratelli miei, già è passato il tempo, lasciamo fino qua, vi ricordo che gli altri versi li riprenderemo, perché queste lezioni che andremo a vedere saranno proprio una pratica. Allora, se avete il tempo, se ancora non li avete studiato, i versetti che ci mancano, potete andare e fare pratica come stiamo facendo qua, determinando chi lo sta dicendo, a chi i verbi, le azioni, i luoghi. Allora, vi ringrazio per questo tempo che avete messo a disposizione. Vi auguro un buon proseguimento di serata. Sapete che la prossima settimana saltiamo la lezione e ci rivediamo tra 2 settimane. A me? Grazie mille a te, fratello Dio ti Diego. Grazie benedica, per fratello questo. Grazie, Diego. Dio vi Grazie. Dio vi Amén. benefica, fratelli. Dio vi benedica. grazie.